Vabbè, che fai? Che fai? Ma sai come cazzo entro? Io non vado per il bannucco. Ma con le scarpe vieni. Ti poggi col bastone. Tu devi fare il bagno con quelli. Se ti poggi col bastone... Il bastone è preciso? Alza il bastone. Se non ti muoio, ti raffreddo. Come cazzo li andiamo? Con lo stesso modo come sei sceso. Lui ancora deve essere. Allora, vedi quel macigno? Io mi infrocio qua. Se ti infroci... Poggialo. Facci forza. Oh... Puzza di merda qua. Cazzo. Devi mettere un piede là quel cazzo di cosa. Metti un piede là. No, con quell'altro... No, con quell'altro... Ti va vicino e ti dai una mano. No, con quell'altro... Dai, dai. Con quell'altro metti... E ti reggi con... Allo vicino e rigiro. Io non è che ho la forza per mantenere a te. Ti vado a sperare. Dai, metti un piede. Guarda, se ti reggi con quello... Quanto è alta? No, guarda. Non c'è neanche che arriva. Andava a prendere. Chi è il piede? Dai, che mi ci c'è il piede? Butta il piede. Affonda il piede, senza paura, non c'è niente. C'è un po' più il piede. Se tu il piede sinistro lo metti in acqua, non c'è niente. Ti reggi col bastone. Hai capito? Dai. Il bastone ti regge. Vai, vai. Noi con la cazzo di andiamo. Oh, vi faccio vedere. Poi riesco. Vabbè, avvicinati se si mette il piede. Sì, ma... Io l'avvicinerei, ma io lo capito? Con i miei problemi... Sono troppo di pottine. Io stavo da fare così già. Cioè, se tu metti il piede là, con quell'altro vieni giù. Oppure viceversa. Metti il sinistro e il destino. Ecco, così. Cambio. Vai, vai, vai. Oh, vai via. Si fatti il bagno a posto. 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 Cazzo ridi già? Si fatti qua. Oh, non è chi fatti la cazzo? Oh, qu'è che hai fatto il patretto? Si sta sempre aggante. Non è che hai fatto il bagno a posto. Non è che hai fatto il bagno. Non è che hai fatto il bagno a posto. Non è che hai fatto il bagno a posto. Ma come qui sembra dei due froici, ma come qui? Ma questo deve riprendere tutta la sua azione, ma fa' il culo boi eh, chiudi sto cazzo Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info